...dizioni di merenne tra amici, niente abusi di potere, niente ronaconti personali a riscatto della collettività, niente finte promesse pre-elettorali, ne abbiamo letta scrivere. Vogliamo solo tanto impegno mosso dall'amore per la propria terra e non da quello per la propria persona. Se siete provenzi è il momento di dimostrarlo. Noi ci siamo. Adesso locca a voi. Non tradite la vostra fiducia. Non deludeteci. Lo dobbiamo ai cittadini del domani. Lo dobbiamo ai nostri figli. Impegniamoci fino all'estremo delle nostre forze per riparare i danni che abbiamo causato e lasciare alle nuove generazioni un mondo migliore.